che rubò a Dio un po' di sole, donandomi l'inferno di questa vita e il mare. Il mai più giunge col vento dal tetto, dove tutto si ripete e diventa eco, paradosso di se stesso, mai più, mai più, mai più. Se un giorno verrete fra queste mie cose, guardate sul fondo, nell'angolo a destra, vicino alla grata, è lì che si ferma nei giorni di pioggia, insieme alla sabbia e un po' di speranza. Vi giocano i bimbi, io li guardo con le palette, tracciano strade, fanno castelli, sognano draghi. Guizzi e pazzi. Non so se la felicità si trovi nello spazio che s'apre quieto, nell'ovale silenzioso di un volo, o fra le bollicine esplose nel bicchiere. Sono felice quando non me ne accorgo e gli occhi illuminano le cose. La felicità è abbondanza, lievito dell'animo, un di più da regalare agli altri, schiuma che cresce e invade. La felicità è creatività, innamoramento. Scrivo ogni tanto, scrivacchio qualche poesia. Ne ho scritta una ieri sul lago di Como, dato che c'era questa estate piovosa e piena di nubi che cancellavano ogni aspetto bello del lago. La mia poesia è intitolata Le nubi irrequiete e dice: Varcate le cime dei monti, scendono a valle impetuose le nubi. Le più irrequiete, invece, muovendosi a schiera, vogliono giocare col sole che tramonta. Si incalzano e sovrappongono, creando lugubri corpi scuri nel cielo, o volteggiano isolate perché del sole, prima che sparisca, chissà dove, vogliono l'ultimo saluto. E in un soffio nero cala la notte che schiude le dolci menzogne del sentimento. Letto, cioè vedi, se tu le vedi anche l'altra sera a Novi, no? C'è una ragazza che lei dipinge più che altro, però scrive anche e le sue poesie erano dei quadri, cioè mentre lei leggeva io vedevo tutti i colori, vedevo, cioè mi si formava proprio un quadro, per cui lei anche quando scrive è una pittrice in realtà. E così è successo anche, vedevo queste nuvole, no? Che si quindi Siccome è venuto a mancare il nostro amico scrittore e poeta Inisero Cremaschi, dal segnalibro che abbiamo dedicato a lui, scelgo la poesia che io gli ho dedicato. Siccome lui ha scritto un libro che era Il mite ribelle, un romanzo, che deve essere stato il più famoso dei suoi, ho dato il titolo a questa poesia Al mite ribelle. Al mite ribelle. La pioggia non cade sul prato dei ricordi e lucciole lontane bucano la tenebrosa notte. Pochi sono stati così vicino al sottile fremito delle tue emozioni ed erano universi dentro universi da decifrare lungo un respiro affannoso o lieve come il tuo sorriso, sempre in omaggio per una battuta intelligente. Non ti sentirò mai padre, forse maestro, ma di quelli che hanno gli occhi di un fratello e sanno stanare le lucertole dalle rocce e ridere di qualcosa di buffo e irriverente. Ovunque tu sia, ti sono accanto. Ora il mistero dell'ultimo velo per te si risolve come per incanto e da qualche parte aspetti il tuo fratello che prima o poi verrà a stanare con te gli strani rettili del cielo. L'hai fatto tu? Sì, l'hai fatto lui, vediamo anche. Dopo le 22, la luce tenue su uno scrittoio, tra le carte dei ricordi, confuse e sbiadite. Sono ombre allungate verso la penombra. Le tue parole in versi sussurrano di uccellini e ciliegi, di amore e gentilezza. Cosa resta di un animo fine nella sostanza? Dopo le 22, poco prima del sogno, la carta e la penna raccontano ancora storie. Cosa resta di un uomo gentile nel tempo? Poesia. Tu,
sei poesia. Hai letto anche bene. Mario Gravano, poverino, ma fallo leggere lui che legge me, io non so leggo. Bene. Puoi leggere anche lui. Lo leggere lui, questo me lo leggo io. Ok, allora legge questa di Mario Gravano. In Isero? Sì. In Isero. In Isero? Sì, con l'accento. L'accento è solo I qua. Sì, sì, in Isero. Non sei andato via con parole dimenticate nel sogno della vita. Alba e tramonto parlano di te nutrendosi del tuo percorso, tra penna e fogli bianchi. Dolci, dipinti di Elisa, i nostri e i tuoi pensieri hanno formato la nave e la luce per affrontare il mare e l'ignoto delle notti senza stelle. Ora guardi Elisa mangiare una mela, gesto che dilata il tempo in uno spazio senza peccato. Resta l'infinito che scrive il tuo nome nella lontana Andromeda, dove con nostro sguardo vediamo il tuo volo. Mario Gravano. Bello. Lasciate i desideri in un canto, spostando la polvere da una superficie all'altra, appoggiando il cuore tra mani giunte, precocemente in preghiera, salmodiando non sense, percorrendo l'angusta via che porta alla sottomissione. Angeli di cartone guardano ebeti quel nulla a cui non sai di appartenere. È intitolata così, non la leggerò mai più. No, potrei farci pipì. Il suo nuovo pullover non odora di me. Potrei farci pipì. È stata via tutto il giorno. Ha lasciato il computer aperto. Potrei farci pipì. Il suo nuovo ragazzo mi ha spostato la testa. Quel brutto. Potrei farci pipì dappertutto. Quando lei ignora me, io ignoro lei. E pipì sulla gonna le farei. Pensa di rimediare prendendomi in braccio? Ma io pipì le faccio, ma io pipì le faccio. Però Mara di Ragnati, c'ho davanti un muro di 1,50, se tu mi chiedi cosa vedo, ti dico vedo un mattone, vedo un muro. Ah, e tu sei alta 1,65, superi il muro, mi dici ma no, e sei qui in parte a me, e mi dici ma no, guarda che bel La solitudine vasta del mare, per il tuo sguardo perso alla finestra, le parole accumulate in moti di onde sottili, e il tuo gesticolare di piccola sartia scossa dal vento. Scorre amaro tra noi un sentore di fango portato dal rumore della pioggia e ogni volta ritorna quando incrociamo gli occhi per tacere, non dire o forse aggredire. Scorre vile tra noi un fetore di alghe per la rabbia repressa e i rancori sopiti. Quando ti osservo, scopro la solitudine vasta dell'acqua, un fluire dirompente che nasconde i pensieri. Sfioro allora la tua mano, ti bacio la fronte, ti lascio e ritorno, consapevole che anneghi e non posso farci nulla. Bella. Ora sulla strada. Tre pagine. Bella presa. No, era solo una. Ah. In due metà pagine. Io leggerò un haiku. Polvere sulla strada, non accostarti a me, ora che la notte bussa, cercando sotto la pelle dei pensieri, non mi toccare con le tue necessità, vengo da un luogo che non è mai esistito e ardo le fiamme del cielo da ere infinite, piangi il fiere dell'assenza e dei volti che istante dopo istante si sono resi nebbia nella nebbia, fino a scomparire. I giorni muoiono, l'uno nell'altro, in una corsa senza fine, e le speranze perdono forza, ma sono sempre lì, come vedette impavide, sul confine tra ciò che sembra e ciò che è. Sento la poesia inebriare il mio sangue, litigando spesso con quella tendenza di rifinire, pulire, rendere essenziale ogni frase. Si torna al grezzo gemito, dove il cielo detta, cantando, urlando o farfugliando, e non deve nulla allo stile, niente alle intenzioni. Si scrive perché dall'intimo, la necessità da dire, il resto è polvere sulla strada. Le tue mani nervose aprono armadi, tirano cassetti, scaraventano sul letto flosci bagagli che riempirai di abiti e risentimenti.
strapazzi ogni cosa che tocchi e anch'io ti evito quando ti incrocio. Hai preso la tua decisione, il treno corre già verso est, la tua definitiva sentenza ha finalmente trovato la meta. Così te ne vai fiera a proiettare inedite ombre della tua nuova luce, artefatta e sbiadita. Intanto dal mio cuore spremuto, lacrime come diamanti riflettono nuove possibilità.